Perché non ha indossato i costumi di Gretel? Che cosa fa? Ma che cosa succede? Non eravamo da conoscere. Per favore, signor Goldberg. Per mia madre mi cantava sempre questa canzone. Hear the black birds in a blossoming tree Mark their song well cause it sings you and me Come hear the black birds in a blossoming tree Mark their song well cause it sings you and me Time's standing still, listen dear, don't be coy What we hear is the song of our boy Moments of joy And it's a wonderful life But the love you will sing As long as there's song within us We take home We're in the world And I'll do it for you We're in the world I will be leaving you My heart hear me now When my heart is not seen Sing our song under a blossom tree I will be leaving you My heart hear me now When my heart is not seen Sing our song under a blossom tree È il mio nipote quello che ha cantato. In un certo senso è anche il mio. Perché lui è il mio mensch. Benedetto, fantastico. Sei stato fenomenale. Ragazzo mio, sei unico. Un trionfo. Sono così felice per te. Un trionfo. Era tuo padre quello, non è vero? Tesoro. Nonna! Mi hai fatto piangere. Come sei arrivata qui? Sono così orgoglioso di te. I tempi cambiano. Da quale angelo hai ereditato la voce? Io sono Jerry. E io Benedict. Allo Benedict. Sei uguale a tua madre. E tu sei uguale alla fotografia. Vuoi? Mi dispiace di aver perso i tuoi primi anni. Il fatto è che neanche sapevo di avere un figlio. Capisci? Non me l'avevano detto. Ma tua nonna mi ha raccontato che sei fuggito. Volevo venire da te, in America. Ok. Ma adesso... Non lo so più che cosa voglio. Anzi, per favore! Non dovete lanciare i cappelli! Mi avete sentita? La volante è mio. Io credo di sì. Come? Io credo di sapere quello che vuoi. Sasso! Carta! No! Sasso! Ho vinto io! Vedo che qui hai anche un'altra famiglia. Da che cosa lo vedi? Io sono tuo padre, Benedict. E lo sarò per sempre. E tu sei mio figlio. Let's go. Tutto bene. Benedict! Benedict! Vai!